Il ghiaccio è molto freddo, molto duro quando cadi, ma affascinante, come una calamita. Per me il mondo del pattinaggio è la mia vita, ci sto bene. Solo, solo, si, e così peaceful, until... ...you fall in love, sing boom, sky up above, sing boom is caving in. You've never been so nuts about a guy, you wanna laugh, you wanna cry, you cross your heart and hope to die. Il film Ice Princess mi è piaciuto molto, l'ho subito comprato quando l'ho visto uscito nei negozi. Era carino perché questa ragazza proprio si impegna e alla fine ci arriva. È come un po' se mi vedessi io. Il consiglio che gli do è prendere una grande bolla di pop corn e divertirsi a guardare il film. Grazie a tutti.